Pronto? Cecilia, sono Raffaele! Ah, ciao Raffaele, come stai? Come stai, Sor? Ma che stai dicendo, Raffaele? Io non ho detto proprio niente, sarà un'interferenza. Ah, senti Cecilia, io ti voglio dire che ti amo e ti tengo sempre... E dove? Dove c'è essa? Ma sei proprio un villano? Ma come parli? Io non ho già parlato proprio, sarà stata un'interferenza. Ah, Cecilia, guarda, io ti devo dire una cosa. Eh, Raffaele, senti, l'hai vista la foto che ti ho dato ieri? Sì, come no? E come sono venuta? La schifezza! Raffaele, adesso stai esagerando? Io? Ma ti ripeto che non sono io a parlare. E chi era allora? Ma che ne so, sarà un'interferenza. Ah, comunque la foto l'ho vista, l'ho fatta pure a un'amica romiglia. Ah, e che ti ha detto? Che sei una vacca. Io sono una vacca? No, quando mai? Ma come ti permetti? Ma chi ne ha detto? E poi perché sarai una vacca? Perché ti dico... Adesso basta, Raffaele, ora riattacchi il telefono. No, no, aspetta, aspetta, Cecilia, mannaggia, non è colpa mia. Non è colpa tu, e di chi è la colpa? Non lo so, saranno queste maledette interferenze. Cecilia, io ti voglio dire che domani parto. Mmm, davvero? Eh, vado a Bari. Bari. 86, 44, 32. Ma che stai facendo all'estrazione dell'otto? 8, 7, 6. Oh, Marone, ora si fucuta alla rovescia, ma che fai? Ehi, io non taccio proprio niente, non è colpa mia, saranno le interferenze, Cecilia. Mannaggia, io ti voglio dire che anche se parto, il mio cuore batterà sempre per te. Senti, come va avanti? E come va avanti? E fanno un zapote e si screppano. Mannaggia, ma non è colpa mia, Cecilia. Ma come taccio a rinno? Senti, Raffaele, ti ricordi quel ragazzo che ti ho presentato ieri? Ah, sì, sì, tuo cugino, lo so. Quello alto, biondo. Eh, eh, tuo cugino, hai capito? Eh, eh, Raffaele, io gli ho dato un bacio. Eh, vabbè, un bacio, Cecilia, ti voglio dire. Eh, Raffaele, io gli ho dati due. Ma come ce l'hai di bacio a vota a chissà? Eh, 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 Raffaele, quello mi ha toccato un poco. Ma come tu ti sei fatta toccare? Eh, Raffaele, io ci ho fatto l'amore. Ma allora sei una stronza. Ma che era, Raffaele, l'interferenza? No, no, ero proprio io.